Immagina un luogo sulla Terra dove le leggi e le tradizioni sono così sorprendenti da farti rabbrividire. Un posto in cui miti antichi e segreti misteriosi aspettano di essere rivelati. Questo luogo è la Mongolia, un territorio di steppe vastissime e maestose. Qui i cavalli selvaggi galoppano liberamente e il cielo sembra infinito. Ma dietro questa bellezza si celano storie inusuali e tabù sconosciuti. Sai che in Mongolia la percentuale di donne single è incredibilmente alta? Sono belle come dipinti, intelligenti e affascinanti, eppure rimangono nubili. Le donne mongole non utilizzano la carta igienica e, in alcune situazioni, l'ospite può permettere alla figlia di scaldare gli ospiti durante la notte, riflettendo la loro cultura ospitale. Questi dettagli suscitano curiosità e sollevano interrogativi, con altre stranezze in attesa di essere scoperte. Un immenso cimitero di dinosauri nelle steppe, storie di avvistamenti extraterrestri e molto altro sarà svelato in questo video. Sei pronto ad entrare nel mondo enigmatico della Mongolia? Preparati a sorprese e scoperte culturali che ti lasceranno a bocca aperta. Numero 13. Le donne mongole più belle e talentuose restano sole. Nel vasto scenario della Mongolia si manifesta un paradosso curioso. Le donne più belle, dotate e indipendenti spesso faticano a trovare un partner. Mentre il paese evolve e le donne affermano con crescente forza la loro posizione nella società, la questione dell'amore diventa complessa. Perché accade tutto ciò? La risposta potrebbe essere più complicata di quanto si immagini. L'incoraggiamento per le donne mongole a perseguire istruzione e carriera ha dato vita a una generazione di donne sicure e autonome. Esse possono vivere in autonomia, avere carriere solide e non dipendere dagli uomini. Tuttavia, questa indipendenza può intimidire molti uomini che temono di non poter soddisfare le aspettative di donne così talentuose o di essere messi in ombra. Un'altra difficoltà è lo squilibrio di genere. Nelle grandi città come Ulaanbaatar, il numero di donne supera di gran lunga quello degli uomini, complicando la ricerca di un partner. Inoltre, le pressioni sociali per il matrimonio precoce e la maternità persistono, lasciando molte donne esauste e frustrate. Ma la storia non finisce qui. Le donne mongole stanno cambiando la percezione dei ruoli femminili, creando reti di supporto e ispirandosi reciprocamente. Non sono solo in cerca di un marito, ma anche di amicizie e complicità per realizzare i loro sogni. Quale sarà il futuro dell'amore in Mongolia? Le donne indipendenti troveranno la felicità o dovranno accettare la singletudine? La risposta è incerta, ma una cosa è chiara. Le loro storie ispirano donne in tutto il mondo in cerca di equilibrio tra carriera e amore. Cosa pensi di questa situazione? Condividi i tuoi pensieri qui sotto per discuterne insieme. Numero 12. Gli uomini permettono alle figlie di scaldare gli ospiti. Durante la notte la Mongolia, con le sue immense steppe e il clima rigido, è da sempre una meta ambita per i viaggiatori. Oltre ai panorami spettacolari, la cultura mongola è famosa per la sua ospitalità e usanze particolari. Tra queste, una tradizione poco conosciuta prevede che gli ospiti possano invitare le figlie a scaldarsi con gli ospiti maschi durante la notte. Quando si visita una famiglia nomade mongola, si vivono rituali di ospitalità tradizionali. Gli ospiti vengono accolti calorosamente, offerti tè al latte e ascoltano storie affascinanti sulla vita nomade. Secondo le tradizioni mongole, ospitare ospiti anziani può includere la servizione della testa di una pecora o una capra, considerata la parte più pregiata. Specialmente nelle fredde notti invernali, gli ospiti possono trovarsi a scaldarsi con la figlia dell'uomo. Nella cultura mongola, invitare una figlia a scaldarsi con gli ospiti maschi è un gesto di rispetto e ospitalità. Si crede che il calore del corpo della ragazza aiuti l'ospite a sentirsi a proprio agio durante la notte fredda. Tuttavia, questa usanza può suscitare incomprensioni nella società moderna, dove la visione di una giovane che si riscalda con uno sconosciuto potrebbe sembrare controversa. Comprendere appieno questa tradizione richiede un'analisi del contesto culturale mongolo. Cosa pensi di questa pratica? È un gesto di ospitalità o un abuso? Condividi le tue riflessioni e approfondisci con noi gli aspetti culturali della Mongolia. Numero 11. Importare uomini per risolvere lo squilibrio di genere. Nelle estese steppe della Mongolia, dove la vita nomade e le condizioni climatiche rigide hanno forgiato persone resilienti, emerge una questione inaspettata: lo squilibrio di genere. Sapevi che in Mongolia il numero di donne supera di molto quello degli uomini? Per ogni 100 uomini ci sono circa 105 donne. Questo squilibrio non è senza difficoltà. Le cause sono complesse, includendo fattori storici, culturali ed economici. La vita dura nelle steppe ha esposto molti uomini mongoli a rischi maggiori, con tassi di mortalità più elevati rispetto alle donne. Inoltre, la preferenza per i figli maschi ha contribuito a questo squilibrio. Le conseguenze includono difficoltà nel trovare partner, aumento della violenza domestica e problemi lavorativi. Le donne devono assumersi molte responsabilità, dall'agricoltura alla cura della famiglia. In risposta, il governo mongolo ha proposto soluzioni come l'importazione di uomini da altri paesi.
Tuttavia, questa è solo una soluzione temporanea e solleva controversie. La vera sfida è trovare soluzioni sostenibili per affrontare le cause di fondo. Sei curioso di sapere le soluzioni proposte? È possibile trovare un equilibrio di genere in Mongolia? Esplora con noi questa questione e condividi le tue opinioni. Numero 10. Il tasso di aggressioni contro le donne è il più alto del mondo. La Mongolia, un vasto paese dalle steppe mozzafiato e cieli limpidi, nasconde una realtà preoccupante. Il tasso di aggressioni contro le donne è il più alto del mondo. Uno studio del 2022 del Fondo delle Nazioni Unite per la Popolazione ha rivelato che un terzo delle donne mongole ha subito violenze nel corso della vita. Perché succede questo? Le cause sono varie e comprendono fattori culturali, sociali e legali. La preferenza per gli uomini nella società mongola porta a una sottovalutazione e vulnerabilità delle donne. L'alto consumo di alcol, un sistema legale inefficace e la mancanza di supporto alle vittime aggravano la situazione. La violenza di genere ha impatti socio-economici pesanti, minando la qualità della vita e ostacolando lo sviluppo del paese. Numero 9. Mangiare con le mani. Immagina di sederti nelle steppe mongole e gustare un pasto sostanzioso senza ciotole, coltelli o forchette. Può sembrare strano, ma mangiare con le mani è una tradizione culturale affascinante e significativa. Da tempi antichi, mangiare con le mani è parte della vita mongola e ha un profondo valore culturale e spirituale. Secondo la loro tradizione, ogni dito rappresenta un elemento dell'universo e toccare il cibo stabilisce un legame diretto con la natura. Immagina di usare le mani calde per prendere un pezzo di carne grigliata o immergere ravioli in latte di cavallo fermentato. I sapori si mescolano con il calore delle tue mani, creando un'esperienza culinaria unica. Mangiare con le mani è anche un modo per mostrare rispetto verso il cuoco e gli ingredienti naturali. Utilizzare le mani esprime un sincero apprezzamento per il cibo e per la persona che lo ha preparato. Non è solo un rituale culturale, ma anche un'opportunità per rafforzare i legami sociali. Sii curioso di scoprire come questo rituale influenzi la tua esperienza gastronomica e culturale. Numero 8. Il piatto di capra più bizzarro del mondo. Sulle immense steppe della Mongolia, dove i venti gelidi e le vite nomadi hanno forgiato individui forti e resistenti, esiste un piatto così particolare che potrebbe far venire i brividi. Questo è il buz, un piatto preparato con carne di capra in un modo piuttosto speciale. Immagina di trovarti nel centro di un vasto gradino circondato da cavalli selvatici e iurte bianche. All'improvviso un odore particolare riempie l'aria, è il profumo di carne arrostita, ma non quello a cui sei abituato. È l'odore del buz, preparato riempiendo la carcassa di una capra con pietre calde e spezie assortite. Sembra inquietante? Tuttavia, per i mongoli, il buz non è solo un pasto, è una parte della loro cultura, un simbolo di coraggio e resistenza. Preparare questo piatto richiede molta abilità ed esperienza. Prima di tutto la capra viene pulita e il suo ventre viene aperto. Poi un mix di carne di capra tritata, grasso, patate, cipolle, aglio, pietre calde e spezie viene inserito all'interno della capra. Le pietre calde cuociono la carne dall'interno, conferendole un sapore distintivo. Infine la capra viene cucita e arrostita su un fuoco aperto. Sei abbastanza audace da provare questo piatto speciale? Condividi i tuoi pensieri sul buz. Forse un giorno avrai l'opportunità di assaggiarlo ed esplorare ulteriormente la cultura gastronomica unica della Mongolia. Numero 7. Regole ferree sull'uso dei bagni. Immagina di cavalcare attraverso prati verdi e rigogliosi e fiumi cristallini. Il paesaggio è magnifico e sereno, ma non lasciarti illudere da questa bellezza. Anche in un ambiente così naturale ci sono regole severe da seguire. Uno dei principali tabù in Mongolia è l'uso inappropriato dei bagni. L'acqua qui è estremamente preziosa e i mongoli considerano la protezione delle fonti d'acqua come parte essenziale della loro cultura. Quindi, se ti liberi accidentalmente in fonti d'acqua naturali, potresti affrontare gravi conseguenze. Ma non è tutto. I mongoli hanno altre regole di comportamento di cui i visitatori dovrebbero essere a conoscenza. Per esempio, non è permesso gettare rifiuti, specialmente nei fuochi. Il fuoco per i mongoli non è solo una fonte di calore, ma anche un simbolo di vita e spirito. Gettare spazzatura nel fuoco è considerato irrispettoso e potrebbe portare sfortuna. Inoltre, quando entri in una casa mongola, devi rispettare alcune regole. Non attraversare la soglia con il piede sinistro, non indicare gli altri con le bacchette e non sederti su oggetti religiosi. Perché tutte queste regole? Perché i mongoli sono un popolo con un ricco patrimonio culturale e valorizzano enormemente le tradizioni. Credono che rispettare queste norme aiuti a mantenere l'equilibrio tra umani e natura, e tra passato e presente. Quindi, come puoi fare un viaggio significativo in Mongolia? La risposta è semplice: rispetta la cultura locale, scopri le usanze mongole e cerca di integrarti nel loro stile di vita. Solo così potrai esplorare appieno la bellezza di questo paese e vivere esperienze memorabili. Numero 6. Dove gli animali superano in numero gli esseri umani. Immagina una vasta terra in cui il numero di animali supera quello degli esseri umani.
Questa è la Mongolia, un paese di steppe lussureggianti e enormi mandrie di bestiame. Sapevi che nelle enormi steppe della Mongolia il numero di cavalli è 13 volte superiore alla popolazione umana? Per ogni mongolo ci sono circa 13 cavalli e questo è solo un piccolo esempio. Il numero di pecore, capre e bovini è ancora maggiore. Perché c'è una differenza così grande tra il numero di persone e quello di animali? La risposta sta nelle condizioni naturali e nello stile di vita della popolazione locale. La Mongolia ha una vasta area di terra composta principalmente da steppe, montagne e deserti. Il clima rigido, con inverni freddi ed estati brevi, rende difficile l'agricoltura. Di conseguenza i mongoli hanno adottato uno stile di vita nomade, spostandosi con le stagioni per trovare cibo e acqua per il loro bestiame. L'allevamento del bestiame è da sempre una parte fondamentale della vita mongola. I cavalli non sono solo mezzi di trasporto, ma anche compagni e membri della famiglia. Il latte di cavallo, la carne di pecora e la lana di capra sono beni preziosi che forniscono cibo e reddito. Tuttavia, questo equilibrio tra uomini e natura sta affrontando sfide. L'enorme numero di bestiame mette a dura prova le risorse naturali, causando erosione del suolo, siccità e desertificazione. Inoltre, il pascolo all'aperto crea problemi sociali come controversie sulla terra e conflitti tra tribù. La Mongolia, con la sua bellezza incontaminata e cultura unica, attrae sempre più turisti. Ti piacerebbe esplorare le verdi steppe, le mandrie di cavalli in corsa e i nomadi accoglienti? Unisciti a noi mentre scopriamo gli aspetti affascinanti della Mongolia. Numero 5. La maggior parte dei mongoli si lava raramente. Immagina un'epoca in cui il bagno non è solo un'abitudine igienica, ma è anche legato a credenze e status sociale. Questa è la Mongolia ai tempi di Gengis Khan, un periodo in cui il bagno era considerato un tabù. I mongoli di allora credevano che l'acqua fosse la fonte di ogni vita, ma anche la casa degli spiriti. Fare il bagno avrebbe disturbato l'equilibrio tra esseri umani e spiriti e si pensava che portasse sfortuna. Oggi la tradizione di fare il bagno raramente è ancora presente. Molti mongoli si lavano solo poche volte all'anno, soprattutto in estate quando il clima è più mite. Nelle aree rurali dove le persone vivono uno stile di vita nomade, l'accesso all'acqua è limitato. Pertanto il bagno è visto come un lusso piuttosto che una necessità. Al contrario, i mongoli usano metodi di pulizia a secco, come strofinare con un panno asciutto o spolverarsi. Nonostante i progressi moderni e i cambiamenti di atteggiamento, molti mongoli continuano a seguire queste pratiche tradizionali. Le ragioni sono varie, tra cui credenze culturali, mancanza di risorse e scelte di vita. Se visiti la Mongolia, non ti sorprendere se incontri persone che non si lavano frequentemente. Comprendere e rispettare le loro tradizioni renderà la tua esperienza più arricchente. Quindi cosa pensi delle pratiche tradizionali del bagno? Condividi le tue esperienze e discuti di più su questo aspetto unico della cultura mongola. Numero 4. Gli uomini mongoli cercano più mogli straniere. In Mongolia, dove le steppe vaste incontrano tradizioni ricche e vita moderna, si sta verificando un fenomeno particolare. Un numero crescente di uomini mongoli cerca spose straniere. Questa tendenza è guidata da diversi fattori, tra cui aspetti culturali, economici e sociali. Una ragione è l'incremento del divario di genere, dove il numero di donne supera di gran lunga quello degli uomini. Di conseguenza, molti uomini mongoli trovano difficile trovare una partner nel loro paese. Un altro motivo è il desiderio di una compagnia e amore che superi i confini culturali. Molti uomini mongoli credono che le donne straniere portino qualità e valori diversi che possono arricchire le loro vite e relazioni. I cambiamenti culturali giocano anche un ruolo. I ruoli e le aspettative di genere tradizionali stanno evolvendo, portando a una maggiore apertura verso i matrimoni internazionali. Molti uomini mongoli considerano le donne straniere più comprensive, solidali e meno inclini a conformarsi alle aspettative tradizionali. Inoltre fattori economici e modernizzazione contribuiscono a questa tendenza. Man mano che la Mongolia si connette sempre di più alla comunità globale, gli scambi interculturali e i matrimoni internazionali diventano più comuni. Tuttavia, questa tendenza ha portato a discussioni sulle differenze culturali e le sfide. L'integrazione delle spose straniere nella società mongola può essere complessa, coinvolgendo barriere linguistiche, adattamenti culturali e accettazione sociale. Nonostante queste sfide, il fenomeno degli uomini mongoli che cercano donne straniere mette in luce gli atteggiamenti in evoluzione del paese verso l'amore e le relazioni. Ti sei mai chiesto dei matrimoni internazionali e delle relazioni interculturali? Condividi i tuoi pensieri e le tue esperienze e esplora con noi questo affascinante argomento. Numero 3. Il sito più infestato della Mongolia. Tra le immense steppe e le maestose montagne della Mongolia si trova un luogo avvolto nel mistero e nelle leggende, il deserto del Gobi. Conosciuto per la sua inquietante bellezza e i suoi antichi segreti, il deserto del Gobi è considerato uno dei luoghi più infestati della Mongolia. Il deserto del Gobi, uno dei deserti più vasti del mondo, è noto per il suo clima rigido e i paesaggi desolati. Ha una lunga storia di eventi misteriosi e leggende che hanno contribuito alla sua reputazione di luogo infestato.
Il folklore locale parla di apparizioni spettrali, suoni strani e fenomeni inspiegabili che si verificano in questa remota regione. Storie di spiriti erranti e anime perse sono state tramandate di generazione in generazione, accrescendo il misticismo del deserto. Il deserto ospita anche numerosi antichi luoghi di sepoltura e rovine, alcuni risalenti a migliaia di anni fa. Questi siti sono spesso associati a eventi misteriosi e leggende soprannaturali. Le vaste e desolate distese del deserto del Gobi creano un'atmosfera di solitudine e isolamento, contribuendo al senso di mistero e disagio che molte persone provano quando visitano la zona. Che tu creda nel soprannaturale o sia semplicemente incuriosito dalle leggende, il deserto del Gobi offre un'esperienza unica e inquietante. Se hai il coraggio di avventurarti in questo paesaggio enigmatico, potresti incontrare gli echi spettrali del passato della Mongolia. Cosa pensi dei luoghi infestati e delle leggende soprannaturali? Condividi le tue esperienze ed esplora di più sul misterioso deserto del Gobi con noi. Numero 2. Il più grande sito di dinosauri del mondo in Mongolia, una terra di paesaggi mozzafiato e antiche tradizioni, si trova un sito straordinario che cattura l'immaginazione di paleontologi e appassionati di dinosauri, il più grande cimitero di dinosauri del mondo. Questa eccezionale località, conosciuta come formazione Jadokta, è un tesoro di resti preistorici. La formazione Jadokta, situata nel deserto del Gobi, è celebre per i suoi ricchi depositi fossili e le ossa di dinosauro ben conservate. Scoperta all'inizio del XX secolo, questa località ha restituito un numero sorprendente di fossili di dinosauri, tra cui scheletri completi, uova e impronte. I reperti comprendono una varietà di specie di dinosauri, dai carnivori agli erbivori, offrendo uno sguardo alla vita preistorica che un tempo abitava la regione. Il sito ha fornito preziose informazioni sul comportamento, l'evoluzione e l'estinzione dei dinosauri. Ha anche contribuito alla nostra comprensione degli antichi ecosistemi che esistevano nel deserto del Gobi milioni di anni fa. La scoperta di nidi ed embrioni di dinosauri ha fatto luce sulla riproduzione e lo sviluppo dei dinosauri. Numero 1. La leggenda del verme della morte mongolo. Nel cuore del deserto del Gobi in Mongolia, dove miti e leggende si mescolano con la dura realtà del paesaggio, si cela una storia che ha affascinato e spaventato le persone per generazioni, la leggenda del verme della morte mongolo. Si dice che questa misteriosa creatura abiti le remote regioni desertiche ed è descritta come uno dei criptidi più terrificanti del mondo. Secondo il folklore locale, il verme della morte mongolo è una grande creatura simile a un serpente che può raggiungere lunghezze fino a 5 piedi. Si racconta che possieda un morso velenoso e una potente scossa elettrica che può paralizzare o eliminare le sue vittime. L'aspetto della creatura è spesso descritto come un'entità simile a un verme, di colore bruno-rossastro, con pelle liscia e senza occhi o arti visibili. La leggenda del verme della morte mongolo ha catturato l'immaginazione di criptozoologi, avventurieri e appassionati di horror. Nonostante molte spedizioni e ricerche, non è stata trovata alcuna prova concreta dell'esistenza della creatura. Che il verme della morte mongolo sia una creatura reale o una mera invenzione del folklore locale, rimane una parte intrigante ed enigmatica del patrimonio culturale della Mongolia. Cosa pensi delle creature leggendarie e dei fenomeni inspiegabili? Faccelo sapere nei commenti e ricordati di iscriverti al canale e lasciare un mi piace. Grazie per aver visto il video. Se ti vai dai un'occhiata ai video che ti appaiono sullo schermo,